Signore e signori, Mr. Tony Clifton! Signore e signori, a causa delle condizioni vocali del signor Clifton, in segno di rispetto, lui chiede se poteste gentilmente spegnere i vostri sigari e sigarette. Spegno. Vi ringrazio. Ho pagato 10 bigliettoni. Mi dispiace. Dici sul serio. E ora, signore e signori, Mr. Scacciapensieri, Tony Clifton! Di non tornare mai più, felice di non vedere, felice di non vedere certe facce di merda. Woppidù, woppidai, ti cavo gli occhi se non me la dai. Chiediamo una cosa, io canto nelle maggiori sale da concerto di Las Vegas, preferisco uno sputo in faccia piuttosto che cantare qua. Vediamo di conoscere un po' il pubblico, molto bene. Ehi, come state? Di dove siete? Sì, come no? Ciao! Qualcuno si è messo un po' di profumo, eh? Sarà in quel periodo del mese. Conosco tutti i trucchi. E lei come sta? Sta mangiando, le piace la pasta alla carbonara? Sembrerebbe di sì, eh? Oh, ehi, attenta, è seduta su una cacciotta moscia. Oh, mi perdoni, è il suo culo. Ok. Come va? Ti stai divertendo? Sì. Eh? Sì. Come ti chiami? Bob. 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 E di un po' di cognome come fai, strettino? Eh? Gorski. Gorski? Sei polacco? Sì. Che cos'è? Fai dell'umorismo polacco? No, è che... Zitto! È il mio vero nome. Silenzio! Non mi sono mai piaciute le battute razziste. Basta ridicolizzare quegli idioti dei polacchi. Il mio è uno spettacolo pulito. Non mi piacciono le cose sporche. Adesso ti pulisco. Anche, anche! Sassi! E ti vestiti, va bene! E tu, Sciampino! Ci vediamo dietro le quinte, palla di lardo! Voo!